Picnic, artigianato, laboratori per bambini, stand gastronomici, concorsi di poesia, giochi all'aperto, animazione, regali e molto altro. Questa la festa di primavera organizzata dall'associazione Villa Piana for Children in collaborazione con l'amministrazione comunale che si è tenuta presso il centro polivalente di Villa Piana Scalo. Molti bambini che si divertono come ogni anno, questa è la seconda edizione della festa di primavera organizzata da questa associazione splendida Villa Piana for Children che collabora con noi per quanto riguarda questo tipo di eventi. Siamo soddisfatti, siamo felici ogni anno di avere tutti questi bimbi a divertirsi qui al polivalente insieme a noi. Speriamo insomma che i bambini vadano via stasera soddisfatti e soprattutto che si possa ripetere il prossimo anno lo stesso successo di oggi.